Qualcuno ha immaginato l'isola come una grande Giamaica. In Sardegna parte la coltivazione sperimentale della cannabis, ma le tradizionali colture di grano, carciofi e pomodori non spariranno. L'isola non sarà la zona franca della droga perché la canna passativa, quella con basso principio attivo, servirà per la bonifica dei terreni inquinati, soprattutto nel Sulcis dove le industrie pesanti hanno contaminato il sottosuolo al punto da rendere rischiosa persino la coltivazione degli ortaggi. Per il progetto che tanto incuriosisce, l'assessorato regionale all'agricoltura ha stanziato un finanziamento di 150.000 euro l'anno. La sperimentazione andrà avanti fino al 2017 e prevede il coinvolgimento dell'Agenzia regionale Agris, incaricata di scegliere le aree per le colture e di avviare le analisi sui terreni e sulle piante. Riteniamo che sia utilissimo procedere con la sperimentazione dell'utilizzo della canapa, quindi della cannabis sativa, nei terreni che per vari motivi, perché destinati a siti industriali, presentano inquinamento da metalli pesanti e quindi la cannabis sembra che sia, ma adesso noi approfondiremo con studi specifici e con questo progetto di sperimentazione che stiamo mettendo in atto, sembra che sia un ottimo fitodepurante. Addirittura le radici della canapa che vanno in profondità fino a 2 metri di profondità, hanno un apparato radicale che assorbe in maniera particolare alcuni elementi, quindi il nickel e altri metalli. La canapa potrà poi essere destinata a utilizzi naturalmente non alimentari ma industriali, in particolare o tessili oppure edilizi, per la bioedilizia, produzione di pannelli isolanti e attività di questo tipo. La cannabis salva ambiente, sarà anche un business per gli agricoltori? Ma certamente in questi areali sono diversi anni che non può essere più praticato nell'allevamento, nell'agricoltura, proprio per questo motivo e quindi riteniamo in questo modo di voler restituire le terre agli agricoltori offrendogli un'opportunità. Le proprietà di bonifica della cannabis dividono il mondo scientifico, ma esistono buoni esempi. Uno arriva da Chernobyl già dai tempi del disastro nucleare. Resta comunque il problema della trasformazione, soprattutto per gli alti costi. La coltivazione invece è semplice, anche perché la cannabis non ha neppure bisogno di essere irrigata. Queste coltivazioni hanno il significato di aiutare la riutilizzazione di terreni inquinati, quindi chiaramente sarà della cannabis che poi potrà essere utilizzata per uso industriale, per fare fibre fondamentalmente, non certo per fumare, ecco. Ma la cannabis comunemente nota è proprio quella usata come una droga, bisognerà fare particolare attenzione nella coltivazione? Bisognerà sicuramente selezionare queste piante, altrimenti si rischia di trasformare una coltivazione di cannabis da fibre in una coltivazione da cannabis da fumo, da droga purtroppo. È il rischio che qualcuno fumi queste piante, che magari fumi delle piante che hanno assorbito anche metalli pesanti o diossine? Certo, infatti questo è il problema, cioè queste coltivazioni comportano questo pericolo, che poi ci siano delle persone che vanno a raccogliere questa canapa e la usino e se la fumino. Il dibattito resta aperto. L'Associazione Medici per l'Ambiente, la stessa che da anni lancia l'allarme sull'inquinamento della Sardegna, solleva un dubbio. Che fine faranno le piante che hanno assorbito i metalli pesanti dei terreni? Il timore è che vengano incenerite e che possano produrre fumi tossici. Per il mondo delle campagne è una nuova opportunità, sia per alternare il ciclo produttivo, sia per sostituire le colture meno remunerative. L'idea che stuzzica la Coldiretti è quella di creare una nuova categoria di agricoltori che si occuperà delle bonifiche. Quello che a noi interessa è la natura innovativa di questa delibera, cioè se è vero che la canapa possa contenere delle proprietà che consente in qualche modo di depurare i terreni dai metalli pesanti, noi crediamo che in Coldiretti, soprattutto con le nostre giovani imprese, ci possano essere nuove opportunità per chiarire se questo può essere anche un futuro utile per la nostra regione. Se così come viene detto, questa cultura potrebbe anche essere utilizzata non solo nelle aree del Sulcis, ma pensiamo a tutta l'areale di Porto Torres e perché no anche nella zona di Ottana, dove certamente i problemi di inquinamento sono quelli che hanno portato la regione Sardegna purtroppo in questi giorni sulle cronache per essere una delle regioni con i territori più inquinati d'Italia.
La cannabis è considerata il maiale della botanica, non si butta via nulla e si presta a molte produzioni. In Sardegna c'è chi ha iniziato a coltivarla con finalità alimentari. Qui siamo a Simagis, paese della provincia di Oristano, diventato famoso per il riso. Torre de Ias pianta la cannabis da 4 anni e prepara un pane speciale, un dolce molto apprezzato e persino una grappa, molto alcolica sì, ma niente a che fare con gli effetti della marijuana. Quando si parla di canapa si pensa subito agli stupefacenti, invece voi ci fate addirittura il pane. Sì, la gente è convinta che comunque quando si parla di canapa si parli solo di droghe. Non è assolutamente vero, perché questa canapa è a basso tenore di THC, dove è consentita la coltivazione dalla legge e di conseguenza la possiamo coltivare, e abbiamo dei risultati ottimi sull'alimentazione personale e anche sull'alimentazione animale, senza parlare poi dei risultati della fibra che si possono ottenere in moltissimi lavori, dai tappeti alle corde, ai funi, dal canapolo possiamo parlare di bioedilizia, di cui la possiamo sfruttare in parecchie situazioni. Noi siamo dal 2012, la prima sperimentazione è stata fatta nel 2012, ottenendo degli ottimi risultati. Se riusciamo a creare una filiera agroalimentare e una filiera industriale, diciamo che i guadagni sarebbero molto superiori alle colture normalmente coltivate nel nostro territorio.